Ecco il nostro miele del 2025, Difesa. già smielato adesso e stiamo invasettando. È davvero una... Guardate che bello, come fila. E il profumo. Io penso, come non sono nella posizione di potervi rivelare cosa faremo in risposta a quanto gli americani hanno fatto. Il miele delle sfere lucenti. Io solo parlando di fatti. Il trattato di Roma Disponibile è riuscito a proteggere l'Iran per tutti, 10 euro a vasetto. Miele di zagara.